Quetteri, hai mangiato sì? Bravo, ma come si bella, come si bella! Ma guardate quanto è spintilloso. Papà, ma lo sapete che io ti saluto e sono dedicata? Hai servizi troppo pesanti, non ne posso farci. E' un felice memoria di mamma. E' un Dio, dammi un fidanzato a me. Figlia mia, ma perché mi hai sempre obbeduto? Grazie, grazie. Ma che è sto scucciamento che hai su un fidanzato? La preghiera di un aderci, mi fa cosa? La preghiera di un amico mio, benedetta. Accordati di non svegliarmi, perché potrei morire. E perché non l'hai svegliato? Come se il figlio dell'avvocato Mazzandrea fosse il mostro di Londra. Quello è un bravo ragazzo, quando parla con me si fa rosso e rosso in faccia, viene pure le orecchie a prendere la gente. Trova la sozzandrea vana gaccia, lo spoglio dell'avvocato. Grazie a tutti